Amo, come stai? Quanto sei bella Ma che tieni? Che tengo io, Edoa? Che tieni tu? In tua capa, però Non che hai picchiato vogliono a voi, ma lo sanno tutti della tua storia con la piattilla Ma è disonorata, Edoa Hai fatto cornuta davanti a tutta Napoli Ho fatto uno sbaglio, Edoa Ti può succedere? Può succedere Mi fa con il siedo, oggi non è proprio cosa Dai, chiudi gli occhi No, aspetta Chiudi gli occhi, dai No, basta Ti prego, chiudi Vai Apri Ti cacerebbe? Edoa Vediamo, Carmela Scusa, la vita viene Edoa che stai facendo Carmela Non puoi sposare? Davvero, fai Davvero? Sì Edoa, guette se fai una trastronzata Edoa Che via Ti amo Però tu sei una figlia e zoccole Mi hai fatto disperare tua Un'opazione Sto bene Dio E' bellissima E' bellissima E' bellissima Edoa Edoa Mi hai fatto disperare, Edoa Sì, qui non succederà più Non lo faccio più E' bellissima Edoa Edoa C'è un po' Mi hai fatto disperare Edoa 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 Grazie a tutti.